Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Qui ragazzi, questo intro qui l'abbiamo fatto dopo aver registrato il video Perché il primo è andato a puttane grazie all'enorme utilità della PS4 per quanto riguarda le registrazioni All'interno di questo video che sarà una specie di raccolta di ispezioni più divertenti Cioè, abbiamo fatto tre partite di seguito con una specie di speciale 8 iscritti Dove in modalità conquista quel cazzo che vuoi, in modalità conquista l'aria Sì, quella E sono tre partite e vince chi... sì, sono tre partite in una dietro l'altra Tutto qui, sono tre gameplay attaccati E basta, speriamo che il video possa piacervi Fate schifo il cazzo, tutti voi Ma sì, sta tranquillo, sei contento? Devo tagliare? Oh, che sta succedendo? Tagiale Ma nemmeno io non è vero che posso trapassare le pareti, eh? No, non puoi Oh, forse sì Si cazzo, le trapassi? Non sto scherzando, eh Questa è il mio coso Eppure fanno schifo Vedo, vedo... sì, vabbè, un proiettile alla volta Ma dai! Che ho distratto Ok, lei mi... Ah, comunque è cambiata, cambia da cosa Non ho cambiato il giorno Sono già dentro Bene, ne stiamo tenendo bene ora Avete fatto tutti i punti con la prima te loggio, il vero Mi sto sparando, ti sparano granate dentro il coso Bene E ho vinto, ho vinto Cosa? Mi tirato io un cartone in faccia Cosa? Dio, ha schifo il fucile a pompa Sì, dipende... beh, dipende come sei usato Però, la maggior parte delle volte si fa schifo Allora, rispetto all'inizio State prendendo posizioni Va, andate in cuna che voi, dai In culo 196 a 165 66, 68, 69 Mi raccompo io, voi coprite di là a destra Cazza, perché... C'era un litro di me o sbaglio? C'è un alleato Sì, ero, c'è due di vostro Era io uno, davanti Ma bravi, coprite come il culo, madonna bravi Bene, hanno arrivato Ok, stiamo ritornando a te pari, eh E' presa Sì, ma dai, non posso... posso ricaricare? Posso? Porca puttana Io camberò qua Fate davanti Cavolo, tu vuoi entrare da lì? No, io non te lo permetterò E' in volo, porca puttana Non sono stato anche nato io, ci ho detto di aver fatto... Sì, ma hai camper cosa? Ha cambiato zona Cavolo, ha cambiato zona Stato ancora vincendo voi, maledizione Maledizione inaccettabile Cavolo, qui non siamo mai riusciti a prendere decisamente Eh, ma dai, neanche il tempo di... Eh, non è la colino Quacco di merda Oh, si sta contenendo il coso, eh? Il pezzo di merda, volevi? Volevi prendere posizione? Peccato Ma dai! Ma ne ha bersagliato la faccia Ok, stiamo tenendo ottime posizioni Bene, bene, bene Quali i collegati stupidi che escono da lì? E si vanno in e rimasso chiaro Oh, oh, oh Ma se avevo messo il C4 lì? Che cazzo Ma dai! Non era il mio Ora è pari, la zona è pari Sì, ma muori, ma vaffanculo Allora, ossia Mentre nel tempo in cui ricarico finalmente non mi spara nessuno Come ha fatto sopravvivere a una fucilata in faccia a quella distanza? Ditemi voi come ha fatto Una fucilata a quella distanza Ma gioco di merda Si, suicidio, ma va bene Gioco di merda, ecco cosa Non poteva sopravvivere a una fucilata del genere Non è vero No Non è stato così Cazzo, stai prendendo posizione Eeeh, fatemi uscire Ok, abbiamo un C4 per proteggere bene la zona Ah, ma è cambiato la zona Cazzo, dov'è? Sempre, è sempre È sempre nostra Sempre dall'altra parte del mondo No! Sì! Rivincita subito Ah, il limite è 250 Rivincita subitissimo Ok Ok, stoppiamo qua No, non serve Ve ne facciamo un'altra Direttamente Ah, direttamente un'altra Ok, bene Ma sì, tanto Ne facciamo uno Stoppa la registrazione Ne facciamo uno grande ma buono Ok, stoppa la registrazione Così la stoppiamo qua E non serve ogni volta Per sputtanare tutti i video Stoppa qui E la ricominciamo subito Ok, aspetta Aspetta Lasciamo Lasciamo Guarda che vittoria Schiacciata Infatti sono giusto Giusto Mi sono meglio di te Che il punteggio Eh, però sono morto Tavolo Dovete darmi una classe Vabbè Iniziamo perdere Cavolo Vabbè dai Passiamo Passiamo già al prossimo Cioè, 2000 punti in più di te Sì, ok Va a fanculo No, va a fanculo Tu va a fanculo Sì, ma tu avevi i bot migliori anche Oh Non è vero Sì Scazzo se ne avevi Vabbè Stava qui Ci vediamo al prossimo Guardate il mio AK doppato L'abbiamo messo Ho preso delle pillole di doping E le ho messe dentro il mio AK-47 Spare i pillole di doping Sì Dove bisogna andare Così li uccidi Ho sempre dei problemi Vedere gli indicatori Io, cazzo Adesso sì Che sono veloce, cazzo Dio Mi ha inculato Ma Dio Bono Cosa? Cavolo Ce l'avete già voi? Blashfanger Cioè, la mia squadra Non è in grado di fare un cazzo Tipo Oh no, è morto il nostro capo Cosa facciamo? Cosa facciamo? Ma come muoce? Io mi immagino così Dio Bono Perché me la spara qui? Oh, cosa stai? Mi sta incazzando Cosa ho colpito? Dio caro Ok Andate qui Non conta come Sì, ok Troppo in culo Ehi, guarda che campera lì sopra Ah, non eri tu quello che... Ma che merda di gioco Lo so, lo so Cavolo Ammazza, senza uno No, no, ce l'hanno Eeeh, mi ammazzano sul colpo Io che sparo lì da un quarto d'ora in puntamento Ma vaffanculo E dove mi fa spawnare poi? In culo al mondo Per fammi bene il cazzo Eh, sì, sì, sì È un gioco del cazzo Ma dai, fatemi No, forse, scambia a bari, madonna Andrò un po' in culo sto qua per me Sì, ok, non troverò mai una cosa che mi va bene Guarda tutti, sono giochi, scambia a bari Guarda te, se devi camperare per forza Ti spiegherò, ma puoi neanche... Guarda qua, bisogna mettere, ecco qua Guarda come si muovono Mi riequietti proprio, sono in ansia Vieni fuori Ha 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 Cazzo dove è andata la flash E' un mio uscito la flashback, cazzo E' un caricatore di merda Non cambia Ah ha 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 Ah, me la facete presa in culo Devo uccidermi uno E avrò la gloria eterna Potrà avere il ceberos Se ne uccido uno Ucciso uno e adesso il ceberos Ho cosa vuoi, non mi noti, non mi noti Ti fa so schifo Puttana Aiuto Non ti ho visto, giuro Perché i miei botti sono morti tutti quanti dal primo all'ultimo Perché per fortuna che i miei botti non hanno portato Che fanno schifo, ecco perché Ai Oh mio dio, se cadeva, sapevate che roba Sapevate che roba Non è che tutti li trovi Come che stiamo dicendo Che gioco del cazzo Si lo so, le ingiustizie, i voti, Domi Posso pensare, posso pensare No, che è sbagliato anche quello adesso Oh ma c'è una cosa Quella zona la terrete sempre voi Non so perché Ma non siamo riusciti a conquistarla una singola volta Aspetta che c'è qualcuno qui dentro C'è, non lo so Cazzo Sto cazzo che voi mi ammazzate così Molite tutte troie Dai carica, carica, ti prego Madonna, ho fatto una guerra con quel bot Ha dovuto morire da fine Si, si Mancava anche poco per raggiungere il merdo Ma cosa sta succedendo? Mi sembra una guerra questa Sembra un incontro Lo conquistate e cambia il punto Merda, mi stanno sparando via Non ho più munizioni, non è possibile Eh sì, ah no Aspetta Guarda che roba bisogna fare Adesso vado con le doppie figlie di put Eh no, ma un cazzo Bene, la roba è giusta Arrivo tutto così Allora Rambo, adesso li ammazzo tu Di pfff, morto subito Stanno in il cervello, lo voglio ora Eh, sei stato tu, ah ok, mi sembravi Sei stato troppo efficace in quell'azione per essere stato un bot Mmm, che un bot Si sta entrando che è una meraviglia Il padre l'avete conquistata Sei venuto, hai scricitato, ammettilo Ma che, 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 che Cazzo Guardatelo, guardatelo Madonna, non è che il tempo di cagare I riflessi Ma i botano riflessi Non so, ti vedono Sanno dove sei Però ti risparmiano A volte A volte sono sadici come lo schifo No, ti ho tirato pugno? No, io ti ho tirato pugno No, neanche quello Ma io ho premuto E hanno cambiato Sì, sì, sì Come quella volta No Vi spiego Una volta Non stavamo a registrare Allora, una volta Siamo uscita in vicenda con lo schifo Ma non avevamo ancora il canale Avevamo scelto che si annoiavamo così tanto Che abbiamo fatto una guerra uno contro uno a pugni Ah, sì Che cazzo stavamo a facendo? A pugni Morto Non eri tu? No No Eh, no La flashbang è andata in culo, credo Credo che Ah, no Non è che campano lì sopra le merde Donna cara Vengo a prendere il tuo culo Ma, eh Ma non c'è un riparo per il C4? Non esiste Oh, ma quando è che la c... Un secondo cambiata Oh, cazzo voi! Ecco, ero... ero sulla base Ah, ok, l'ho messo E' andato a punto, cazzo Sì Vaffanculo Perché Scegliete a 100... Scegliete a 123, oh È tantissimo Sì E voi prima che eravate a... 500 e... Madonna 205 Vaffanculo, le granate! Ma dai Sono stato io Ho stato... Ho stato io Ho stato io Per me questa arma... No, qui in attacco fa abbastanza schifo Ok, eravate una regione Vi siete ritrovati, siete morti tutti, com'è possibile? Ok, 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 qui è... Allora, questo gioco è imprevedibile e ingiusto Bene? Tu non capirai mai perché... Ah, giusto, io ho anche... No, è difficile tenerti con quello Sono più intelligente di quanto tu pensi Troppo intelligente di quanto tu pensi Mi sono accecato con la mia stessa flashbang Lo sei meritato, bastardo Mierdinski, mierdowski, vaffanculo Io sapevo che atterravi, non puoi combattere certe cose Ah, no, no, ci guardiamo Perché ce l'abbiamo a noi adesso? Ah, perché è cambiato Perché, perché... No, ce l'abbiamo a noi adesso Ok, dipende... Esci allo scoperto? Oh mio Dio, io posso comprare qui dentro Dimitemi, non mi uccideremo mai Ah, davvero? Eh, figati, io la voglio anche vedere Ah, c'è anche un posto da solitare Cosa? Quanti ne uccisi? Quanti ne uccisi? Troppi Ma io alla fine ne ho venditato i miei compagni Ma sai, quanti ne uccisi con lanciagranate? No, ne uccisi troppo Ho fatto, ho fatto strage Ah, no? Ecco perché... Non eri tu? Ah, sì Eh, merdaccia Ok, ce l'avete voi E state dannatamente vincendo Ce lo meritiamo Ma va fanno Facciamo la meglio di tre Chi vince questa vince tutto Ma cosa vuoi? Dimmi quella lì più avanti Ma cosa vuoi? Ah, eh, sì, sì, sì Ok, va bene, va bene Ok, ne faccio tre Comprimiamo tutto Bene, contento? Guarda Oh, ripartiamo con guarda come campero No, no, no Dai, dai, dai Tu non stai camperando Fallo per me, fallo per me Ah, mi hai cambiato cosa Non stai camperando Adesso vado a camperare Ok, sto camperando Andiamo, lo facciamo? Ti, ti, ti dico Oh, ci sono in volo Da un pugno Ma da fac... Ok, lo facciamo? 1, 2, 3 Guarda come campero Guarda come campero Mister L Sono un po' male Basta Basta Posso morire felici Dopo il ciò che abbiamo fatto qua Mi mando rimanere una canzone figa La mette a sé Eh, ma non... Oh, cosa è? Cosa cazzo è? Muori Imboscata, vavero No Ah, vaffanculo No, l'avete conquistata, mostri Ma sai qual è il brutto di questo gioco? Cioè Tu sei l'idea tipo... Ti fa bestemmiare Anche e soprattutto Ma tipo tu hai l'idea tipo Ma adesso dico online con gli altri Dico Adesso dico gli altri Che facciamo una tattica Ma ne ha ucciso uno Tipo Tipo Facciamo una tattica Di cerchiamo e uccidiamo tutti Ragazzi acerchiatevi uno Va per i cazzi poveri Non ci sarà mai una tattica in questo gioco Mai Ma ognuno va per i cazzi poveri Solo in... No neanche E' in Warface In un modo In un modo In un modo In un modo poter prolungare la canzone Guarda come campero Ah in Warface una volta c'era già la tattica Ok quindi Segui amici su di guarda come campero No Guarda Alla Ce l'ho fatta Alla Alla Bene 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 Adesso è un talon Come Che forse no Non è Non è tanto resistente quanto un talon E si Ma sei Mori Mazzonna Mori Ti prego Basta c'è un cerebro qui dentro Cosa pensate di fare scusa Mettermi un altro Se sti così Sei un mostro se lo fai Avanti avanti Ci serve adesso il campero Il coso Come si chiama I ceberos Hanno cambiato Cazzo stai ricaricando Sono debole Cazzo c'ero quasi Guarda come campero Guarda come campero Eee Chris Ma no sei tu che stai camperando Non neanche Trova modo per prolungarla Io non sono bravo in mettermi testa di canzone Dio Ah il nostro è nostro Grazie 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 di copertura Via Via Tenetelo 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 Ah ma solo se stiamo Oh cazzo Kamikaze Sono ucciso Io stavo dicendo Uccidilo prima che metta lui il c4 Nooo Ma mio dio guarda Ascolta tra i cerberi Il mio ha vinto Come il tuo ha vinto Non è possibile Il mio è da meno tempo che è lì E' il mio ha vinto Dove cazzo Mori Dai Ah non posso responare Ah si sono responato Cazzo che l'efficente Perché Ah non è più qui Vaffanculo Vabbè c'è come comunque Sono io Giuse te ma per ucciderti un'ultima volta Vieni qui No Coglione Dov'è Ok Cazzo Ah però 250 150 Ok stavolta ha vinto lui Guarda Guarda come campero Guarda come campero Mister L Ma che demenza Che demenza Guarda no no guarda l'ultimo kill Ah come Già già fatta Ok Lo si figgio ha dello che mi Ma guarda come campero Ok Tre robot La simmetria La simmetria ragazzi La simmetria No no Il secondo bot però ha fatto De Geio 6000 6000 Ed è La simmetria Io ho quasi quasi 6000 Vai dai Facciamo una meglio di te Ok Ma mi crea un'altra Una classe Questa arma Quella non mi piace Ok ok Facciamo Questa è la seconda La terza C'era decisivissima Il prossimo video Il prossimo viene tra poco E adesso Chi vince questa Ovviamente Cavolo Però ragazzi C'è un'ansia della sfida Che Cazzo quanto è precisa Guardate il mirino della mia Quanto cazzo è piccolo C'è la rosa Quanto è ridotta Si sa perché Questo qui fate i danni Ragazzi Si è vero Se lo prendi bene Con un colpo a matta Con una raffica a matta Io copro sul tetto Cazzo Mi ero sport un attimo Mi stavo sport un attimo Dai non vale Alza un pochettino Alza un pochettino cosa Dove hai arrivi? Alla dietro Guarda come Campero Guarda come Campero No io non continuo Mi dispiace Va fanculo Bene Siamo Va bene Dai ho fatto 20 punti Da solo Ok stiamo Stiamo Oh cosa cazzo Miriam Che puttana Ok dobbiamo Stiamo Dobbiamo cercare Di Come meno Fatto Come meno Distrutto il cosa No No Ricarica Cazzo Cazzo Adesso Lo appendo anch'io Va bene E' cambiato punto di spawn No Sempre qui Si due secondi Ormai è finito Dov'è il prossimo Non te lo dico Dov'era io prima Vaffanculo Io stavo Togliti i bot di merda Sti bot Proprio Bene E' nostro E' nostro Vaffanculo E' più nostro E E' se Ah no Hanno riflessi dei gatti Sti qua Gatto morto In autostrada Si da una certa A volte si comportano Come dei ritardati A volte invece Riescono Eh punto Ti vedono attraverso i muri Però non lo fanno Per pietà Si così Cioè no Guardi Ti vedono anche attraverso i fumogeni Quando sei invisibile Quella volta che era invisibile Mi han preso E tu non mi vedevi Vero No davvero E' stata una vergogna Tu chi entra Eh ma dio buono Perché me la spara lì sulla porta C4 di merda Vietato Vietato Gioco di merda Vietato Lì Aia Si ma Guardate aspetta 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 i vostri adesso Si ma che cazzo Mi sono distrati un attimo Per ricaricare E adesso Un secondo Abbiamo guadagnato Ma vaffanculo Sì è bastardo Ma siete in montaggio Ah no Stiamo Oh quel cazzo Spari E' inutile Non c4 Però Mi ero nascosto Ma com'è che tu c'hai il celberus di merda Ma c'è un'abilità speciale che ti No Eh no sai perché Nell'entrata passavano tutti i commande efficienti E io Ogni volta dio buono Lui il celberus E io un cazzo di niente Ma com'è che mi è arrivato lì Io considero Ah si vede che non sei stato il mio No è stato il mio Ah ok Io considero tutte le alternative Ma dai gioco di merda E basta Che cazzo di me Che cazzo Volevo dire Sono due parole separate Ah ok Non è una bestia Non ci sto pensando E se dai Che gioco del cazzo Sto usando la tua sessore Ma sai Sì ma che gioco del cazzo Sì ma Tu pensavi di arrivermi da dietro E uscidermi Mi dispiace Invece ho messo G4 anche là Poi devi considerare Tutte le alternative Dio Dio La grande Dio Sta lodando Dio Madonna quanto ti fa incazzare Carobius Perché ve ne andate Proteggete Ritardo Da stardo E io pensavo di avere Dal c4 Invece no Avevo messo Stanno proteggendo Abbastanza bene Sì lancia granate Suona male per te Lancia granate Poi è entrato Avrei un brutto Momento No sono stupido Passerei il brutto Quarto d'ora No dai sono morto Dal deficiente Davvero Se muori ogni volta Dal deficiente Potrei anche riuscire A vincere senza problemi Cioè Perché Che non ho poni resistenza Vaffanculo Ma che cazzo Ah sei tu bastardino Sì Eh guarda Cambiato punto di spawn Il punto di spawn Si ricrea con voi dentro Così è giusto per aiutarvi Gioco di mezzo Dov'è dove dove Un po' Basta con sta lontananza Ah dove è qua No voi non arrivate nel mio punto di spawn Ok che mi ricale in testa il cerebro spiccato Ok quindi abbiamo il cerebro Se potremmo riuscire a riconquistarla Fina sotto ai piedi E dove Dove pensi di andare signora Eh si mi spawnano in culo Oh mio dio l'ho riconquistata da solo Non potete mai Ehi 5 secondi Gioco di merda Ah grazie Bella alternativa Vaffanculo Madonna Me la sospetta Comoda come scelta eh Si con voi dentro Esatto grazie Con loro dentro Ah no adesso lui arriva Stile Rambo Madafuck E mi ammazza Ci ammazza tutti Guarda te Ciao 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 Non c'ha Colpi Non c'ha colpi Si lo so E' un po' Qui l'unica roba che conta Pure il fire Ma non andare lì Vai lì a conquistare il punto Dio buono Guarda te che roba Mi metto Oh cazzo Non so dove andare Faffanculo Aia Ha fatto male Non sapevo cosa cazzo fare Perché ormai c'era un cerebro sling Quindi Spettate di conquistare la zona Che imbecillo Oh oh fumogini ovunque Non capisco niente Io Guarda te che Eh signore lei non può andare Oh che cazzo Ci avete un cerebro Come è che è entrato Che cavolo può entrare Ah hanno cambiato Hanno cambiato cosa Poi non stanno Ah noi uguale Conquistando la nostra zona Io non posso andarci perché No non c'ha il Cerberus dentro Ah oh ha cambiato Ha cambiato C'era il Cerberus dentro Non la conquistavano Chi aveva i bot Ma secondo te il bot Hanno un'intelligenza propria Nooo A puto Eh signore lei non può scappare da qua lo sa Voglio essere voglio essere un uomo di club Stavo lanciando il C4 E questo è un reato Uccidere la gente mentre lancia il C4 È un reato Punibile con la morte Va dai Ehi Gioco Gioco di me Quanto quanto 174 Uh Da chi fosse avuto metri caricati fuoco rapido Ecco No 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 prendila Ehi mi sparano in volo Mi sparano C'è un esercito i miei dove sono A farsi le seghe a casa loro Ecco dove sono i miei A casa loro No come è un cambiato ancora Dammi G4 Ti dè Aspetto solo che devi una prendermi da dietro ora Ecco cosa aspetto Po lontanino Ah no è qua Ma io ho lanciagranate quindi Motherfucker abbiamo Sì ecco qua Fottimi Fottimi il culo Proprio bombardamento di Nagasaki Non è niente in confronto Cosa? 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 Guarda ci stanno facendo valere Non so se Ah è lui che mi ha ucciso No no pensavo che Non so se essere stupito e impaurito Dal fatto che stanno combattendo bene adesso Cazzo Il bello è che è riscivolata E muoio in piedi Logica proprio Quanto si Ah no Ah 130 qua Ha volato 170 Ho preso paura per un momento Ma si tutto la cambia ormai Dove? Ah pensavo mi spawno a essere dentro Perché ve la prendete voi subito giustamente Oh figlio di puta Cioè ho fallito anche questo attentato Vedete che gioco di merda Asperai scegli classe Scegli classe Ha bisogno Ah beh Ma dai ma fate Sto c4 di merda Posso lanciarlo I miei hanno conquistato la zona Vedete mi ginocchio e lo date a Dio Perché hanno fatto qualcosa di utile E mannaggia a te Guarda che hanno fatto entrare qualcuno Quest'idio Non posso fare niente che Ecco forse qui fuoco rapido Avrebbe trasformato in un'arma indistruttibile Cazzo hai tu quello lì Non l'ho neanche visto lì Ok Complimenti Belle azione Però hanno cambiato Ah ero convinto di avere il metriaggetto Avanti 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 Fermati qua Fermati qua bot codardo Codardo Ah no no Arriva l'esercito Arrivano i tedeschi Com'è che sono morto Ah sono spawnato poco dentro Guarda che Oh basta arrivare però Per essere possibile Che non riusciamo a conquistare una merda Com'è che è morto lui scusate Basta ricorre all'arma speciale Beh ok Si è giocata meglio E indovina un po' chi ce l'ha Ce l'hanno loro Perché i miei bot Non riescono a fare un cazzo Senza di me Esatto Vedi che capisci a capire la logica Dio caro Guarda te che c'è una resistenza che mi blocca Dai gioco Giobbottoli di merda Oh che cazzo Oh mio dio si hanno ucciso Si Ho paura Ma non so come C'è il mio coso che gironzola come un Non so cosa fare si è perso E perché sto non andando di qua Anche hanno 4 pu Ah hanno cambiato benissimo E' nostro e ormai E' che ce l'ha? Loro Abbiamo vinto ormai Loro Gioca di merda Terza vinta ha vinto Perché non la facciamo in Francia dove mi faccio valere Si si adesso dobbiamo farla ma la fa No non so se solo se vuoi Gioco di merda comunque Chi va a cosa ma se ne facciamo una morte al combat Giusto per incassare No Ah eh Quindi se no partono le bestemmie più dure Ah eh Una morte Ma qui non mi piace però Non è forte No io ne ho trovata una che cazzutissimo Ah no Ah si quella che avete Eh si è tanto buona No Guardalo Eh si l'ho usata io Ok Indovinate chi è messo meglio che punti Io Gioco di merda Si ma guarda Guarda i botte Guarda i botte Sono quasi meglio i tuoi Ok Allora non lì giustizia se avete vinto Oh sono meglio i tuoi Sono meglio i tuoi cazzo Cosa vuoi Allora com'è che non abbiamo vinto Che fate schifo E poi ero sempre nelle postazioni Guardate le difese Ero sempre lì Gioco di merda Punta stop Allora Meritatissima Vittoria su concorrenza Aspettatevi un blocco dove sputtaniamo caro figliuti E ci vediamo Al prossimo gameplay Ciao a tutti